santi e smascherati, penitenti e gaudenti, giunti qui oggi per questo dissoluto e peccaminoso rito del matrimonio. Benvenuti! Scusate l'interruzione, Luca, prendila tu la croce, su Bobo Ivandu! Oggi siamo riuniti sotto questo cielo che speriamo regga fino alla fine della cerimonia per unire in sacro e insindacabile vincolo due anime perse e finalmente ritrovate, Boricu e Maria Antonia. Ma attenzione, questa celebrazione non può avvenire senza la benedizione della folla, perché senza il vostro consenso, senza il vostro canto, l'amore tra Boricu e Maria Antonia non potrà compiersi. Dunque, con voce potente e con cuori palpitanti, innalziamo il nostro canto e intoniamo tutti insieme. Alleluia, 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 alleluia. Silenzio, silenzio. E così sia. Il Signore della disco chiesa ci ha ascoltati. Il matrimonio può procedere. Cari Boricu e Maria Antonia, siete giunti fin qui con l'intento di vincolarvi per sempre nella perdizione, nel peccato e nel sesso sfrenato. Boricu, prendi tu Maria Antonia come tua legittima sposa per amarla, imprigiarla e difenderla dalle tentazioni del vicino di casa finché morte non vi separi. Sì, la voglia! E tu Maria Antonia, prendi Boricu come tuo legittimo sposo per raccattarlo al bar quando non torna a casa e somministrargli il sacro sacramento del Viagra Voguta Vizza Morta. Egalo! A questo punto benediciamo gli anelli, simbolo eterno della pazienza coniugale. Paggetti, avanzate con le sacre fedi, dua zipulla, che questi anelli vi ricordino la promessa dell'amore, ma mai vi impediscano una vita di bagasciumene. Fratelli e sorelle, a questo punto la festa sta per iniziare. Tutto il pubblico tra poco è invitato a unirsi ai balli, a lasciarsi trasportare dalla musica e dalla gioia di questa sacra unione. E ora, Boricu e Maria Antonia, per il potere conferitomi dalla disco chiesa, dai santi ritmi e dalle sacre melodie dell'organetto di Ziu Boborevisu, vi dichiaro ufficialmente marito e moglie!